Christian Masset è già stato salutato, vorrei che salisse sul palco, ambasciatore di Francia, rappresenta qui la proprietà di Sanofi in un certo senso, che è francese. Sappiamo che è una multinazionale diffusa in moltissimi paesi, ma il capitale è francese, quindi è una collaborazione importante, è una presenza per noi significativa. Grazie tante, signor Ministro, signor Segretario, signor Sindaco, autorità tutte, signore e signori. Per me ovviamente un grande orgoglio, non soltanto come ambasciatore, ma anche davvero come cittadino del mondo, perché sappiamo che questa lotta al Covid-19 si gioca in gran parte qui, e che qui con questo nuovo vaccino potremo scongiurare questo pericolo mondiale che uccide, è stato richiamato, che sconvolge le nostre vite in tutti i campi. Quindi è un momento molto particolare e vorrei dire molto emozionante. Sono molto orgoglioso di essere qui in uno dei 4 siti di Sanofi, che è una grandissima ditta francese, profondamente italiana e direi plurinazionale, e che qui fa un'opera veramente per il mondo, veramente direi dell'umanità. L'Italia è entrata in primis in Europa nella pandemia, e l'Italia è stata in primis quella che è stata in grado di dare delle risposte e di tracciare il cammino per uscire dalla pandemia, per combattere la pandemia. E noi la Francia abbiamo seguito con 10 giorni di ritardo, e anche la Francia è stata martoriata, ha imparato molto dall'Italia. E vediamo che per uscire di questa pandemia ci vuole prima coraggio politico, e lei lo ha dimostrato straordinariamente, signor Ministro. Ci vuole ancora anche la Non so se lei segue la televisione italiana, ma 2 giorni fa un sondaggista importante, Pagnoncelli, ha testimoniato che il ministro è il politico italiano in cui la popolazione nostra ha più fiducia. È primo della lista, col 39%, la Meloni al 35%, sembrava inarrestabile. Complimenti ministro. È il modo anche in cui lui comunica, in cui lui sa dare fiducia e sa incoraggiare le persone ad essere rispettose, anche delle distanze. E appunto ci vuole anche la disciplina di un popolo, e tutti abbiamo ammirato la disciplina del popolo italiano, ma anche ci vuole know-how e impegno di aziende come Sanofi per portare avanti la ricerca che possa trovare appunto il vaccino, la soluzione, e l'aspettiamo, perché sappiamo che non potremmo tornare a una certa normalità fin quando non abbiamo questo vaccino. È proprio quello che ha fatto Sanofi, che non soltanto è stata molto brava per quanto riguarda la ricerca, ma anche per i metodi di lavoro, quindi veramente è stata un'innovazione veramente a tutti i piani. E ci sono 2 altri elementi molto rilevanti, che la questione della solidarietà, in particolare con questa grande alleanza ACTA, con ACT Accelerator, di cui l'Italia come la Francia sono dei grandi promotori, e ovviamente l'Europa della salute, perché la risposta deve essere anche europea. E quindi questo ha portato in particolare a quel contratto di cui ci ha parlato, dei 300 milioni di dosi per quel vaccino. Quindi dobbiamo veramente essere consapevoli che oggi in questo luogo veramente si sta svolgendo un momento veramente cruciale,
e veramente vi ringrazio tutti della vostra accoglienza e di avermi invitato. Grazie a lei, che Merci questa beaucoup. alleanza Merci continui, questa alleanza strategica e positiva e con ricadute, speriamo, sempre più significative sulla nostra salute. Grazie ambasciatore, grazie ambasciatore Massé. Può dare al tecnico audio. E non soltanto Empowering Italia, ma in primo luogo anche Empowering Lazio, e per questo chiamo Mauro Buschini, Presidente dell'Assemblea regionale del Lazio. È la seconda regione in Italia per concentrazione di industrie farma che hanno una tecnologia sempre più avanzata, sempre più sofisticata e per fortuna anche efficace. Grazie, buongiorno e grazie soprattutto di questa occasione, perché al fianco del lavoro era importante rendere noto, raccontare il lavoro che si sta facendo, che sta facendo Sanofi assieme alle istituzioni, assieme alla volontà di affrontare la pandemia e di dare una risposta. Ma io ritengo che la giornata di oggi sia fondamentale perché trasmette speranza, fiducia, perché dà l'idea di un lavoro corale e soprattutto l'idea della soluzione, della possibilità, della battaglia che va avanti e che può essere vinta. Per me, a nome del Consiglio regionale, è anche l'occasione per dire grazie a Sanofi, alla ricerca, a chi ha lavorato duramente, al lavoro che dietro questa prospettiva c'è e che è andato avanti nel corso di questi mesi. Ma grazie a Sanofi per la sua storia, per aver creduto su questo territorio, lo dico anche da rappresentante di questo territorio, per aver creato lavoro stabile, qualificato, ricerca, produzione, idea, per aver dato prestigio alla nostra regione. E questa, anche per questo, è una giornata particolarmente importante. Il nostro pensiero, e lo dico da Presidente dell'Assemblea regionale, anche in questa occasione non può non andare alle famiglie, a chi ha perso i propri cari o è impegnato in questa battaglia, così come un grazie, c'è presente il nostro assessore regionale D'Amato, il Ministro della Salute e tanti rappresentanti che saluto calorosamente, ma grazie a chi ha lavorato duramente in questi mesi per arrivare a questo risultato, per fare in modo che sia potuto gestire una grande emergenza e ora dare una prospettiva di crescita e di battaglia che va avanti e che insieme possiamo vincere. Se un messaggio ci ha trasmesso questa fase è che lo possiamo fare soltanto insieme, la presenza di oggi dà anche questo segnale. Quindi grazie a voi, grazie a Sanofi e grazie a tutti coloro che portano avanti questa grande battaglia. È un grazie e un incoraggiamento a fare ancora di più, sempre di più. Grazie a Mauro Buschini, grazie al Presidente dell'Assemblea regionale.